Sì, bene ragazzi, la prossima è una canzone che parla delle cose belle, che rimangono quando una storia finisce, ok? O quando non finisce, ma continua, e questa canzone, inesorabilmente non potevo cantarla da sola. Sì, bene ragazzi, bene ragazzi, bene ragazzi, ciao amica, che onore, ma che onore, tanto che le sono sentite ovviamente, ce l'hai anche sotto la scuola della scarpa? No, è sempre c'è una canzone meravigliosa, condivido la con te e queste altre. Allora partiamo? Vai!